della sanità, gli operai in genere. Ma vi rendete conto che abbiamo personale specializzato, gente che è qualitativamente a un livello superiore di preparazione, che guadagna intorno ai 1.000 euro al mese, se trova lavoro tra l'altro. Con questa riforma andremo a investire immediatamente, perché sanità vuol dire benessere per tutti, io sbaglio, sicurezza di salute per tutti. Il 50% nello studio di Lodovico, che mi pare era lo studio che avevi fatto per la Banca Mondiale, anche io sbaglio, o comunque era stato anche pubblicato in un altro contesto, dà una possibilità di aumentare lo stipendio di questo settore strategico come quello della ricerca universitaria del 50%. Vi rendete conto? Un operaio che porta a casa 1.200 euro arriva con 900 euro, con 600 euro in più, 1.800 euro automaticamente. E allora quei soldi dobbiamo accettare ancora che vadano a coprire il debito di Catania, il debito di Napoli per l'immondizia, che la paghiamo 10 volte. La Lega su questo punto ha fatto le stesse cose degli altri. Ma vi rendete conto che questi, come me, come tanti altri, nel Veneto a stragrande maggioranza, nel 92 dal referendum abbiamo chiesto di abolire il Ministero dell'Agricoltura e poi Zaia mi va a fare il Ministro dell'Agricoltura? Ma vi rendete conto la beffa? E Calderoli che dice andrò a chiudere la storia dei famosi 30.000 forestali in Calabria, e i forestali sono ancora 30.000. E perfino la Marcegaglia, questa l'ho detta anche in televisione nei giorni in cui usciva, guardate che abbiamo una miriade di richiami dove si dimostra l'incapacità e l'impossibilità di cambiamento. La Marcegaglia, vedendo che questo pseudo-federalismo si sta fermando, si sta incagliando, ha detto facciamolo come in Catalogna in forma asimmetrica. Cioè cosa vuol dire? Differenziamo chi ha le capacità, i requisiti, le risorse per andare avanti, va avanti. Si è alzato il ministro della semplificazione, lasciamo perdere perché meriterebbe un convegno a sé stante per deriderlo, e ha detto no, guai, tutti insieme o niente. E io sono caduto e ho detto madonna, cosa è successo? Tutti insieme o niente? Ma vi rendete conto? Il Molise sono 350.000 abitanti, è come un quartiere di Milano, ma tu lo metti assieme alla Lombardia, cioè sullo stesso livello della Lombardia o del Veneto. Questi ormai sono entrati nello stagno romano, non c'è niente da fare, che io non disprezzo, guardate, lo voglio solo allontanare da me. Io amo l'Italia, turisticamente la amo, non mica niente, però i miei soldi devono rimanere qua. La mia identità, la mia possibilità di cambiamento, la voglio gestire io, lo capirete che è un mio diritto. Ed entriamo nella seconda parte, che se non mi distraggo, ormai avete capito la sintesi era. La sintesi era che oltre a Berlusconi anche Bossi ha dimostrato di essere una realtà impelagata nello stagno italiano, non ne vengono fuori. È quello che diceva Cossiga, uno Stato costituito non potrà per essenza sua diventare uno Stato costituente. Quindi quando sentite parlare anche, adesso c'è anche Montezemolo, la scorsa settimana ha detto testualmente, siamo arrivati a un punto di non ritorno, bisogna pensare a un'assemblea costituente. Ma lo capite che anche se lo dici in buona fede non se ne fa niente, perché non sono in grado di farla. L'assemblea bicamerale l'hanno già fatta 10 anni fa, 10, 12, nel 97, quindi 14 anni fa, e non è sortito nulla, perché è impossibile, non ne vengono fuori. La famosa devolution, ve la ricordate? Per fortuna che non è passata, tra l'altro. A parte la parvenza, l'unica cosa buona che prevede la riduzione del numero di parlamentari, ma il resto era un centralismo accentuato, che sono riusciti comunque con la legge 42 sul federalismo, quella di cui stanno parlando i decreti attuativi, a realizzare il nuovo centralismo. Voi lo sapete che uno dei primi decreti attuativi, sono sicuro che lo sapete, è stato quello di Roma Capitale. Vuol dire una città-stato, vuol dire che Roma avrà miliardi di euro, non sto parlando di milioni, miliardi di euro, e siederà il sindaco di Roma assieme al Presidente del Consiglio nel Consiglio dei Ministri ogni volta che si deve parlare di qualcosa che riguarda Roma. Questo ha concesso la Lega. Ma che cambiamento è questo? Il nuovo Giustiniano, il liberatore, l'uomo liberale delle grandi riforme, il rivoluzionario in camicia verde seduto sui velluti rossi. Ci hanno messo al verde, questa è la bandiera loro. Ci hanno messo al verde, e dopo aver detto queste cose
perché sento che la voce sta già cominciando a flettere. Volevo dire due cose perché l'argomento meriterebbe più esplorazioni. Il fallimento, avremo 1000 elementi, ve ne dico solo uno però perché mi è piaciuto, sono le cose banali. Una azienda tedesca di trasporti ha progettato un treno ad alta velocità dalla Germania, da Monaco a Roma, e ovviamente siccome noi siamo in mezzo deve passare per il Veneto. Questa azienda ha detto, siccome fa